Visto che oggi si parla di felicità, mi sembra opportuno rivedere questo tema alla luce della psicologia del profondo. Se la cerchi, la felicità è introvabile. Appartiene a un regno dove lei vive, di nascosto altrove. Detesta le serate in cui si beve, in cui si perde la testa, ma perché si raggiunge l'ebrezza alcolica. La felicità non si può programmare, non si può farla durare, non si può conquistarla. Appartiene a un regno in cui vengono richieste alcune chiavi. Se reciti, se diventi artificiale, se sei affettato o affettata, se copi, magari ridi, ma quella non è la felicità. Guarda i bambini quando giocano, 4 anni, 5 anni, 6 anni, da soli. Dove, come in una fiaba, vivono tanti personaggi. La felicità non può mai venire da un solo personaggio. Se sei solo la mamma, se sei solo il figlio, se sei dentro calata in un solo modo, avrai la felicità momentanea del ruolo che assumi per l'esterno. È scadente. La felicità detesta i progetti, detesta chi vuole farla durare, detesta le domande, adora moltissimo l'incontro con la tristezza. Se non sai accogliere la tristezza, se non stai stare col dolore quando arriva, la felicità non puoi conoscerla. E poi quale felicità? Quella degli occhi dei bambini, che hanno l'entusiasmo dell'essere immersi nella vita, quella degli adolescenti, dei giovani, delle persone mature, degli anziani. Quante felicità ci abitano. Così come ci abitano tante sapienze. Ma la migliore, la più pura, è quella che si incunia a tua insaputa. È quella che arriva senza essere stata prevista. È sempre figlia della spontaneità, della naturalezza. Non te la può dare nessuno e nessuno te la può togliere. È uno stato interiore che si presenta soprattutto quando la smetti di dirti come devi essere e quando smetti di credere che tu debba raggiungere un risultato per essere migliore quando smetti di volere dei traguardi per cui elimini da te cose che ti disturbano. La felicità è stare con te stesso così come sei, con tutte le tue contraddizioni. Allora si forma quello stato che vi auguro di sperimentare per cui sei ha pagato. Che felicità sarà mai quella della macchina nuova o quella di un successo che tramonta subito o quella dello sforzo o della fatica. Ha pagato. Ma ha pagato dell'essere con te, dello stare con te così come sei. La felicità non te la può dare qualcuno con le belle parole. La felicità adora il silenzio. Proprio come sono silenziosi gli occhi dei bambini quando giocano. L'unica vera felicità è quella dei volti che ti abitano non quella delle maschere. Smetti di cercare i complimenti smetti anche di farli. Smetti di fare i progetti sulla tua vita psichica. Smetti di ragionare nel tempo. Sai cosa somiglia alla felicità? Ai sogni. si presentano. Vengono da un regno che non conosciamo ma dove non c'è il tempo. Quando la felicità è così concepita ora noi senza saperlo torniamo a casa perché dentro ognuno di noi c'è una casa e tutti siamo fatti per tornare a casa come gli uccelli che tornano al nido o migrano o mutano delle stagioni. buona felicità. Buona felicità.